Quanti voti vuoi? Dai. Coro. Torniamo a Ariano. Non finisce qui, capito? Una cosa del genere. Prima diciamo quella dei voti e chiudiamo Dai, così. sì. Dai. Zingaretti! Zingaretti! Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare? Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare? Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare? Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare? Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare? Dici quanti voti vuoi? Quanti voti vuoi per lasciarci andare?